nuovo paulista stupendo si stupendo e voglio sapere il suo segreto aiuta! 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 non dico il segreto di paulista! ti salverò! ho detto aiuto, ho capito? tre fischi mia donata! ma come te lo devo dire aiuto? arrivo mia diretta! aiuta! ho sognato! certo caro, il segreto del nostro paulista è salvo nuovo paulista! stupendo! e come dice vianello alla tv? prendilo caldo e non lo lasci più no! grazie! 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 grazie!